...dia, prego, per i figli tuoi, a che tutto puoi, a vini noi pietà. ...dia, prego, per i figli tuoi, ...dia, prego, per i figli tuoi, ...dia, prego. ...dia, prego. ...dia, prego. ...dia, prego. ...dia, prego. Grazie. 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 Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi, adesso è l'ora della nostra morte. Amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi, adesso è l'ora della nostra morte. Amore. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego per noi, adesso è l'ora della nostra morte. Amore. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.